Ciao, sono Simone Savogin, scrivo da quando ho memoria, anche se non ho memoria di ciò che scrivo. Faccio poetry slam dal 2005, quindi un sacco di gente crede che io scriva poesia. Io non mi reputo un poeta, però se quello che scrivo potesse esservi da poesia, ne sarò infinitamente lieto. Ho raccolto tutto quello che ho scritto in questo libro, che si chiama Scriverò finché avrò voce, quasi tutto quello che ho scritto. Un po' di video si vedono su internet, quindi se voleste andare a spulciare capireste quello che faccio, ma ve ne lascio un assaggio perché, ringraziando il festival che mi ha invitato, mi hanno detto di farvi sentire qualcosa. Questo si chiama Cancelli. Nascondersi, in parole altrui, per scoprirsi con senso. Senza nodi e corde tese da tracciare, ma arterie e labirinti, intricati corpi solidi di soli e vasi. E soli, esuli, silenti, restiam ricordi divisi. Divisioni e versioni di vocali consonanti. Con sogni d'ogni suono siamo confusi tra mani e trame. Magici, animali fragili, ci libriamo in libere spirali. Leggere. Leggere. Come pace profonda. Come fosse respiro. Come unica azione. Grazie. Questo è quello che faccio. Gioco con le parole un po' dappertutto. Mi trovate in giro, quando si può essere in giro. Spero di trovarvi al festival. Grazie mille. Ciao.